Non sono un intellettuale, penso al sesso ogni... Scusate, me l'ho distratto, stavo pensando al sesso. Web vacanze sì o no? Web vacanze sì o no? Insomma, mi stavo chiedendo se rinunciare. Allora, come sono gli internet durante l'estate? Quindi rinunciare ad un abbonamento internet mobile e disintossicarmi dal web. Ok, ok, ok. Ok, ok. Ok, ok. Ok, ok. Non ho mai provato un'estate come questa. La neve mi ha coperto la mente e l'immaginazione. Beautiful Imagination Cosa frega a me Se le bambine fanno A Se nessuno lo produce o se gli piace la cedrata Cosa frega a me Della sua idea di lei Se è malato di Facebook O se vive su YouTube Anche io vorrei un'amica cinica Oppure una vita terapeutica Odio le canzoni di Biloé Chissà perché E tutta la pubblicità che fa Si sbatta qua e là Così non va Dice tante assurdità Sempre di più Di più, di più Piuttosto ascolto Diego Mancino Odio proprio Biloé Qualche volta un po' blasfemo Acqua che è un po' volgare Qualche volta fa un po' cagare Quanto odio Biloé Con quella barba di sei metri Senza capelli o con gli occhiali Quegli occhiali Da sfigato Odio le canzoni di Biloé Chissà perché E tutta la pubblicità che fa Si sbatte qua e là Così non va Dice tante assurdità Sempre di più Di più, di più Piuttosto ascolto Diego Mancino Bilo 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 MTV La tifone di Bilo Bilo MTV